Ura! Il Vip! Ura! Abbiamo abolito i vitalizi, lo dedichiamo a tutte le vittime della legge Polnero, tutta quella gente a cui hanno tagliato i diritti per finanziare i privilegi e a quelle persone, diciamo, che ha appena iniziato il taglio degli strechi. Una politica diversa si può fare, si può fare in Italia, nel paese dove la politica ha mangiato a scapito della povera gente per troppo bene. Mi interessa dei ricorsi, io credo che con questo provvedimento mettiamo la parola fine ai vitalizi per sempre.